Sì, non lo scopo a tutti. Sì, sicuramente la ruta si stacca, lei è venuta il gatto. Quando abbiamo un po' il cambio del quadro così, da Monsiano, di vetra, di povere. Buonanime, questo è qui. L'altro è un po' più ricordo. L'altro è un po' più ricordo. La palla, la ruffa, l'arancia per il corno, del grande spinto. Quattro, cinque, sei, sette. Otto, con quello dell'organico l'hai. Otto? Quello dell'organico l'hai. Che Sovietro, l'organico l'organico. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. ecco, ecco un pigno basso la pozzetta che era con un portiere io ti fai spella io adesso mi fai fare giù è vicina io con l'estitore io faccio una pietra se non avrebbero messi i toni secchi di buboglio sennò se l'abbastanza non è quasi spento uno Grazie.